Buonasera e benvenuti! Cazzo, l'hai morata di nuovo! Che schifo! E' il dichiaro same! E' il dichiaro same! E' la merda, è la terza volta che amo il ristorante! E' il mio culo e' il mio! Il ritmo dalle tette di fuori ad Ibiza sembra obbligo! Sono un trisom! Mettiamo la telecamerina poi siamo più in porto! Faccio veloce perché sono in vacanza in corteva per una volta che non devo navigare. E con Giorgino chiudiamo! Ma io che ho da centro, sto dormendo! E Daniela non si aspirava in una zona a medria. E' dormito, domani che c'è il mare! No!